L'imperatore giapponese Naruhito è stato proclamato nuovo sovrano del paese. Alla solenne cerimonia, svoltasi presso il Palazzo Imperiale di Tokyo, alla presenza di circa 2000 ospiti e dignitari provenienti da oltre 180 nazioni, il 59enne imperatore era vestito con la tradizionale tunica color arancio, accompagnato dalla moglie Masako. Asceso al trono lo scorso primo maggio, dopo l'abdicazione del padre Akihito, nel discorso inaugurale Naruhito ha ribadito le proprie responsabilità come simbolo dello Stato e dell'unità del popolo nipponico. Naruhito è il 126esimo imperatore della più antica monarchia ereditaria al mondo.